All'arrivo si è capito che l'incendio stava correndo abbastanza velocemente, avevamo tutte le lingue di fuoco che venivano fuori dalla finestra. Una prima squadra ha tentato l'attacco direttamente dalle scale d'accesso, quindi dal vano scala, e nel frattempo è arrivata in supporto anche l'autoscala e dopodiché, una volta arrivato quel mezzo, abbiamo tentato l'attacco anche dalla finestra, quindi con un doppio punto d'attacco siamo riusciti a confinare e a limitare l'incendio esclusivamente all'interno di un appartamento. L'arrivo dei vigili del fuoco ha infatti scongiurato il peggio, che il fuoco, a quanto pare partito da una pentola accesa, dimenticata dall'appartamento del primo piano, si propagasse a tutta la palazzina. A creare problemi e a rendere complicati i soccorsi il fumo nero, che ha costretto a rifugiarsi sulle terrazze alcune persone e altre a chiudersi in casa, tra cui anziani, evacuati proprio dai pompieri. Erano rimaste due persone intrappolate nell'appartamento completamente opposto perché appunto non avevano sentito l'incendio e quando hanno tentato di uscire dal corridoio, il corridoio era invaso di fumo e pertanto si sono chiuse dentro e quando siamo arrivati erano in balcone che chiamavano e attraverso una scala italiana che abbiamo sempre sui nostri mezzi fortunatamente siamo riusciti a portarli giù di peso, due signore con un cane. Successivamente poi abbiamo scoperto che in altri due appartamenti vi erano due gattini e abbiamo portato giù anche loro. Altri due ragazzi della nostra squadra, della prima squadra, li ho inviati nel corridoio, al piano superiore, per uno stendimento tubi per cominciare già ad attaccare l'incendio. E una volta portate fuori le persone dall'appartamento a metà scala e a metà corridoio, siamo riusciti anche ad attaccare l'incendio dalla terrazza dell'appartamento coinvolto, chiaramente tramite l'autoscala. Questo è stato quello che abbiamo fatto. Quindi abbiamo avuto ragione abbastanza in poco tempo, però danni ne ha subiti molti l'appartamento. Passati i momenti concitati dell'allarme, gli inquilini delle case comunali si sono ritrovati di fatto in strada, senza possibilità di accedere ai propri appartamenti. Tanti inagibili per il fumo e la qualità dell'aria al loro interno, altri danneggiati dall'acqua utilizzata per spegnere le fiamme. Saranno le perizie delle prossime ore però a stabilire cause certe e agibilità della struttura. Intanto i vigili del fuoco nelle ore immediatamente dopo l'incendio hanno provveduto a recuperare beni di prima necessità e medicine.